Si sono date appuntamento davanti al Tribunale di Padova una rappresentanza delle mamme arcobaleno. Oggi una nuova udienza per discutere dell'impugnazione da parte della Procura delle registrazioni all'anagrafe di figli di due mamme fatta dal comune padovano. Si tratta, in questo caso, di due gemelline nate nel settembre del 2023. Speriamo che sia l'ultima, nel senso che avevamo creduto di aver finito il 19 dicembre, invece ci è arrivata durante le vacanze questa ulteriore notifica. Speriamo sia stato l'ultimo regalo, se così lo vogliamo chiamare, della precedente procuratrice. Sono 36 i casi con le famiglie coinvolte in questa vicenda giudiziaria. È un iter molto faticoso da un punto di vista psicologico, emotivo, è molto stressante, ma ovviamente noi dobbiamo difendere i nostri figli, quindi fino all'ultimo non cederemo il passo e lotteremo affinché i nostri figli abbiano i diritti che meritano. La decisione dei giudici è attesa nelle prossime settimane tramite mail agli avvocati delle mamme arcobaleno. Siamo qui per sostenere le famiglie, siamo qui per far vedere che siamo stufi di essere attaccati dalla politica omofoba e siamo qui per reclamare il nostro diritto di essere genitori e di proteggere i nostri figli e le figlie.